Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's before go. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Dropped up and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ, blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick-tock on the clock, but the party don't stop, no. Volata decisiva, chi vince indossa la prima maglia rosa del Giro d'Italia 2014. Primo Fabrizio Merighi, secondo Massimiliano Grazia, terzo Maerton C. Unless they look like Mick Jagger. I'm talking about everybody getting crunk, crunk. Boys try to touch my junk, junk. Gonna smack him if he getting too drunk, drunk. Nah, nah, we go until they kick us out, out. Or the police shut us down, down. Police shut us down, down. Chi fa sport in questo livello cerca la vittoria, perciò insomma metterà tutta la passione, tutto l'entusiasmo che ha. E speriamo comunque che tutto vada bene, che la manifestazione si svolga al meglio.
Luisa Cogito la Peredosa ha visto la partenza dei bambini, degli amatori, abbiamo visto le ragazze, partecipanti dalla Russia, dal Brasile, insomma è stata veramente una giornata di festa per il vostro comune. Sì, devo dire che dopo venerdì scorso che abbiamo vissuto un'alluvione e quindi due giorni fa, ecco, qui la situazione era molto più difficile, molto più complessa. Oggi finalmente un po' di sole, una giornata molto, molto bella, molto rilassante, all'insegna dello sport. Sono molto contento perché tutti questi ciclisti hanno riempito zona Predosa e hanno anche riempito un po' i nostri cuori. Quindi davvero sono molto contento che Zola Predosa sia tornata a essere protagonista dello sport, in particolare del ciclismo, con questa appunto serie di splendide manifestazioni e l'ultima appunto l'esito finale, il completamento del Giro d'Italia amatori con questa splendida tappa. Davvero siamo tutti molto molto contenti. Ringrazio tutti gli organizzatori, Fabio Zappacenere e tutto lo staff che ha collaborato, che ha scelto Zola come città protagonista della terza edizione del Giro d'Italia. Quindi davvero grazie e complimenti di cuore a tutti. Stefano Nicoletti, vincitore delle prime due prove del Giro d'Italia amatori, poi una terza ti sei limitato a controllare ed è arrivata questa maglia rosa. Da dedicare a chi? Ma sicuramente dedicare a tutti i miei familiari, alla squadra, alla società, agli amici. Sono talmente tante le persone alle quali vorrei dedicare questa maglia che nominarle tutte praticamente è impossibile. La dedico a tutti coloro che mi vogliono bene e che conosco e che condividono con me la passione per il ciclismo. Giro entusiasmante nonostante la pioggia dei primi giorni, un giro che ha dato anche importanti messaggi a livello sociale. Sì, sì, un giro straordinario, organizzato in una maniera impeccabile, le strade erano chiuse, non abbiamo avuto nessun rischio, percorsi bellissimi, poi il percorso tricolore di Monteveglio, un percorso collaudato che comunque ha fatto la sua selezione. E veramente organizzazione impeccabile, bravi a tutti e andate avanti così perché veramente un bel giro. Fabio Zappacenere, organizzatore di questo Giro d'Italia Amatori edizione 2014, una edizione che si chiude molto positivamente. Ma in partenza non è stata tanto bella perché forse Zappacenere non ha tanto fortuna, c'è stata la pioggia, però poi via è andata bene, la seconda tappa diciamo abbiamo corso con un bel tempo, la terza ci ha baciato il sole e io penso che gli atleti quest'anno si sono divertiti sul bel circuito di Zampolino, bella tappa anche la prima ad Anzola perché era un bel circuito, peccato la pioggia, comunque via, un bel giro d'Italia Amatori 2014. Everyone else in the room can see it.
like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. Here we go.